Secondo alcuni siti web, tra cui Wikipedia.org, nasce a Erba e cresce a Como, città natale dei genitori. Scoperto da Giovanni Danzi, inizia a esibirsi nei primi anni 60. Dopo aver vinto il Festival della Canzone di Liegi con We, Yesé, ottiene un contratto discografico con la Karim, con cui incide i primi 45 giri. Vive a Varese nell'ottobre 1964, passa alla RFI 2, e nel 1965 partecipa a un disco per l'estate con la canzone Innamorati a Milano, con testo di Alberto Testa, e che sarà il suo maggiore successo come interprete. Lutto per Memo Remigi. Il noto cantante e paroliere ha perso la moglie Lucia Russo, i due erano sposati dal 1966, e da Milano si erano trasferiti nel 2005 a Varese. Lucia aveva 81 anni, ed era malata da tempo. Non è stata una dipartita improvvisa ma sofferta già da tempo, ha scritto Memo Remigi, il cui vero nome è Emidio, su Facebook, dove ha pubblicato una foto che lo ritrae assieme all'amata coniuge. Ringrazio tutti per l'affettuosa partecipazione, al mio dolore ha aggiunto l'artista. Lei ha raggiunto un magnifico posto per una lunga e meritata vacanza. E, se non dovesse ritornare presto, vorrà dire che prima o poi la raggiungerò anch'io, in quanto, per adesso, ho ancora molte cose da fare.